Leonardo Silva Revisore Revisore Sono già stata qui. Tienimi le cose di dentro fissate. Tienimi le cose accese. Sono già stata qui. In ogni distruzione c'è rinascita. In tutte le rivoluzioni un accordo. È vero? No, non è vero. Il concetto di limite è in noi ed è per annullarlo che siamo nati, è vero? Sì, è vero. Che fatica e ricompensa si legano all'origine, che necessità e gioia hanno spazi interni mobili e c'è un oltre, un orizzonte e il viaggio è facile ma non sempre accessibile. Anche questo è vero. Ascolta, è scritto. Blu è il nucleo delle cose, ma il centro della storia non ha colore. Il centro della storia non ha colore. Capisci? Mi ascolti. Blu è il nucleo delle cose, ma il centro della storia non ha colore. Capisci? Non ha colore. Mia altra voce, mio canto che si sdoppia, mio canto di tutti i nomi al centro del mio nome doppio. Il centro della storia non ha colore. Il centro della storia non ha colore. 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 E quando ti nascondi che sei più presente, in ogni mio minimo ascolto appari. Tu le vuoi. Ma io non ho mani se non le tue. Guardo le cose che arrivano. Conosco il tuo viso. E dimmi. Tu? Tu mi vedi adesso? Mi vedi? Io ti vedo. Io ti vedo. Ti vedo appoggiata alla mia presenza. Aspetti il movimento. Cerchi la parola perfetta tra le labbra come un coltello o un respiro. Io ti vedo. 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 Vedo come nascondi ora la tua fede. Il mio sigillo sulla carne. Come credi al mio silenzio. Come alzi la testa adesso. Come combatti. Come muori. Io ti vedo. Come proteggi. Come congiungi. Come chiedi rispetto. In posizione di annientamento e di resa. Il mio sigillo. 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 Oh, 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 oh Divento il fuoco, io di ultima luce, guardiana. Grazie. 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 Grazie.